Cefalonia e Itaca, nel centro del mare Ionio, una di fronte all'altra. Le due isole condividono un comune passato che risale a migliaia di anni. I loro abitanti, creativi, testardi, spiritosi, viaggiatori, amanti dell'avventura, si stabiliscono con successo nelle terre della loro migrazione. Queste nuove terre diventano il loro nuovo paese, ma non dimenticano mai il luogo della loro nascita. Dotati di una sete insaziabile di farcela, carichi da una forte volontà di lavorare sodo e dotati di uno spirito inquieto, riescono con successo nei loro paesi adottivi. Facendo un viaggio nel tempo, esploreremo la storia interessante di Cefalonia e Itaca, conosceremo i loro abitanti e godremo le abbondanti bellezze naturali di questi due fiori del mare. Grazie. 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 Grazie.